Ritarda a destra 2, 15, lo vedi? 10, 5, 4, 3, 2, 1, vai, 100, ritarda a destra 2, destra 2, sporca, 50 sconnessi, sinistra 3 meno, lunga gira chiude, 100, sinistra 3, sinistra 3, in destra 2 no, 100, destra 2 no, all'albero destra 4, per attenzione stacca sinistra 2, lunga chiude, sinistra 2, lunga chiude, 50, sinistra 3 più, 30, destra 3 lunga no, 50, attenzione sporca, 50, al cancello attenzione salta, sinistra 2, sinistra 2, 100, all'albero attenzione stacca sinistra 3, lunga sporca in uscita, 50, 50, destra 3 lunga, 200, al palo luce stacca sinistra 3, stacca sinistra 3, al giallo lì, 100, al cartello sinistra 3 no, sinistra 3 no, al cartello destra 4, 50, allo stop, destra più, attenzione stacca sacrifica sinistra 1, attenzione sinistra 1, bravo Cristian, 200, destra piena, per attenzione stacca la pianta sinistra 1, sacrifica, sinistra 1, sacrifica, 200 a vista, stai centro, dopo fine muro stacca per Albivio stop, sinistra 1, stretta, Alpivio, al cartello stop, sinistra 1, stretta, sinistra 1, stretta, 100, destra 4 no, destra 4 no, 50, al cartello stacca, attenzione sinistra 2, chiude, in inversione destra, stretta questa, in inversione destra, bravo Cristian, destra piena, 150 a vista, al muro destra 3 meno, destra 3 meno, 100 a vista, attenzione, attenzione dosso pieno, 200, al palo rosso, stacca destra 2, chiude, molta attenzione, sporca, sconnesse, sporca in uscita, destra 2, chiude, attenzione, sporca e sconnesse in uscita, sacrifica sinistra 1, sporca, attenzione, destra piena, in sinistra piena, 50, destra 2, in attenzione sinistra 1, lunga, attenzione, sinistra 4, in destra 2, lunga, chiude, 50, 50, destra 2, e vai 200 su fine, molla, molla, bravo Cristian.